Buongiorno, sono qui con l'apripista Marco che corre con una Punto GT. E quali sono le caratteristiche della tua macchina? Beh, è un pochino preparata, ma diciamo che è rimasta stradale, non è preparata per correre. E questo tracciato come ti è sembrato? È molto impegnativo. L'asfalto è abbastanza viscido, però mi sono veramente divertito. Ed è molto tecnico, veloce. E ci sono molti tornanti, è tecnico, bisogna saperli prendere. La giornata in generale sei soddisfatto? Mi sono divertitissimo. Sono qui con il pilota Nicola che corre con Renault Clio 1800 16 valvole, categoria C. E quali sono le caratteristiche della macchina? Ma niente, è una macchina leggermente preparata a livello di motore, di assetto, ma niente di che, insomma, una cosa abbastanza leggera. E di questo tracciato cosa ci puoi dire? Come ti è sembrato? Bello, divertente, molto tecnico, con l'asfalto bello, senza buche, molto regolare. Quindi, sei riuscito ad affrontarlo nella maniera corretta? Direi di sì. E sei soddisfatto della giornata? Per adesso sì. Bene, quindi alla prossima? Certo, sicuramente. Buongiorno, sono qui con i piloti Lanzi Alessandro, Marco Arati e i copiloti Ivan Lolli e Davide Fontana che corrono con Clio 1800, Clio 2000. E quali sono le caratteristiche della tua macchina? Puramente stradale, roll bar, sedili, cinture e niente. Come l'altra volta. Come l'altra volta. Sempre così. La tua? La mia è un Clio Gruppo A, una macchina da rally e molto divertente. E di questo percorso cosa ne pensate? Come vi è sembrato? Bello, l'avevamo fatto anche l'anno scorso, bello.
molto da guidare, però molto bello, dai. Tecnico? Molto tecnico, sì, molto. Sì, molto tecnico, io è la prima volta che lo faccio, però è molto divertente, davvero. E l'asfalto come ti è sembrato? L'asfalto subito scivolava molto, dopo teneva, non lo so, sì, dopo andava, vabbè. E siete soddisfatti della gara? Sì, sono soddisfatto. E vi siete divertiti? Tantissimo. Divertiti. Quindi ci vediamo alla prossima. Alla prossima. L'anno prossimo. E a cena quando? Ciao. Qui con il pilota Marchetti Mauro che corre con... un prototipo Formula motorizzato Yamaha 1000. E quali sono le caratteristiche? Niente, è tutto autocostruito, motore Yamaha R1 del 2007 e 184 cavalli se non sbaglio, tutto di serie. E tutto qua. Una bella trasferta, dato che vengo dalla provincia d'Ancona, però ne ha valso la pena. Questo tracciato come ti è sembrato? Tracciato veramente interessante, molto tecnico e molto molto divertente. Quindi nei tornanti, con tutti questi tornanti, com'è stata? Emozionante, emozionante e adrenalinico soprattutto. E invece dell'asfalto, che cosa? L'asfalto non è uno dei migliori, però molto molto buono. E quindi della giornata in generale soddisfatto? Sì, moltissimo. Anche divertito, immagino? Molto. Bene, quindi alla prossima. Sì, alla prossima. Ciao.